Ci siamo? Ci siete? Ti raccomando Verna pure Pace a questo locale E a tutti quelli che lo frequenteranno Alpini, amici e familiari Ecco l'acqua che sgorga dal Tempio Santo di Dio Alleluia A quando giungerà porterà salvezza E essi canteranno Alleluia Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre nel secolo di secoli anni Il Signore sia con voi E con il tuo Signore Preghiamo Signore Padre Santo Dio Onnipotente Mando il tuo Santo Angelo A custodire Proteggere Visitare E difendere Tutti coloro che frequenteranno Questo locale Per Cristo nostro Signore Amo Sia lodato Sia lodato Presidente prego Un bello Un bello A presto Tocca a lei Prego Signora Padrina Avanti Come andate Viste Stato bene E c'è l'ufficio Il s'era Stato bene C'è l'ufficio Faure Siaspare